Ma ritorno anche... Io ogni tanto diciamo che di amore me ne intendo anch'io Anche se poi... Eh, è perbaccolino Ma questo è un amore per la musica, se mi permettete Anche perché non vorrei mai... Ho Giuliano dietro che mi sta guardando male Mai vorrei che ne avesse davvero Però, dicevo, ritorneremo a parlare di fisarmonica E uno dei tanti brani che Davide Salvi ci presenterà in questo istante E' Cuore In Grato Questo Cuore In Grato è dedicato a tutti gli amanti della fisarmonica Davide Salvi Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!